Le leggende in Irlanda hanno un grande fascino e sono legate alle tradizioni irlandesi. I folletti irlandesi sono un must, i cosiddetti le preciaun d'Irlanda che con le loro caratteristiche fanno parte di popoli fatati. Chi sono? Dei piccoli uomini vestiti di verde e dalla barba rossa tipici d'Irlanda. Sono simpatici, teneri, scherzosi e soprattutto nascondono un grande tesoro, sono piccoli eroi d'Irlanda, nazionali, popolari e positivi che mandano sempre e comunque buoni messaggi. Insomma, in Irlanda non inimicatevi un ognomo tipico del folklore e della mitologia.